E vuoi telefonare? Chiediti una bimboxer Ma cerca di non tenerla troppo al telefono Perché è in fin di vita E non sono Chiedi Il buon sonorità Stavi dicendo? E non sono Quello è rosa Le uova Quelle sono bianche Dopo puoi diventare un rosa Che succede? Stai così, stai così Paolo Se c'è troppa luce Fatto Stavo filmando Aspetta Eccola Sta uscendo l'altro vetto Guarda, eccolo Guarda, sta salendo Guarda Guarda Ragione, aspetta poco Una delle tue Una delle tue Eh, ma così è troppo poca luce E allora sai che faccia di quella blu? Spendendo questa Spendendo questa Eh, così sembra fosforescente Eh, stai così? Così, così, così Poco poco più avanti Vedi che esce l'altra Eccola La vedi? Guarda, guarda Basta, papà Si dovrebbe sempre Lasciare un mare Pegherebbe Fammi un favore Maniaco della terapia Affronta i tuoi stress E risolti più tardi In gruppo Questa per te È una questione di controllo Vero, Alden Questa è un'operazione Di sorveglianza Mi cuore Ci sono dei livelli Io Che altro sappiamo Delle tue Lavoro in un'officina Del Jersey A moglie E figli amici E quando si stacca, papà? Lei? Quando finisce, Paolo? E più o meno Quanto è un po'? Beh, oddio E va abbastanza veloce Vedi che i grappoletti Sono di dimensioni diverse Una volta per volta Diciamo solo Che non le piace Spetta, spetta Deve essere bello A dire qualcuno Che ti pensa Hai qualche fotografia? Eccola Dai, lo so che hai Una fotografia Andiamo, andiamo Spetta Spetta Ah Anche una bambina Una bella famiglia Non ti posso certo criticare Ma, guarda Posso prendere Un pesciolino? No No No, ma lo tengo qua Piccino Dall'acqua No, no No